Ieri abbiamo visto che era un coso interessante, allora vediamo che loro, quando entrano loro, perché sennò è un elemento di disturbo, loro sono un elemento di disturbo sulla recitazione, quindi loro quando arrivano, appena entrano loro, cominciano ad avanzare verso la ribalta, loro due, questi qua, loro due si spostano, dopodiché quando voi avete finito io faccio il buio, faccio il buio, faccio la sedia, e quando loro vanno a cuocere la ciro, Ciao Facciamo quando entrano fattoria Quindi già in scena Metti la musica e basta su Metti su Quella caccia oggi Che scopo c'era Non siamo autorizzati Caccero le balene franche australi E allora? E allora non ci pagheranno per quello Il capitano ha detto che se hai un capodoglio Che si allontana a prua E una balena franca australe a bordo Non ci si ribalta mai Quello spettro di fedalla Lo ha detto al capitano Ed è stata questa la ragione Perché lo ha detto quel diavolo Non piace neanche a me ma Quello è il diavolo E se avrò l'occasione durante una notte buvia Come questa di trovarmi da solo Con lui dove siamo noi adesso A te potrebbe non interessare Di vivere o morire ma a me si Credevi che tutte le cose Che ti avevano detto sul suo conto Si sarebbero dissolte una volta Steniti a bordo? Acab lo ha convocato dall'inferno E' lui il diavolo E Acab gli ha venduto l'anima Per cosa? Per Moby Dick Gli ha venduto la sua anima E noi andremo tutti all'inferno C'è un po' di cuore E noi andremo tutti Io sono il mare, io sono gli orrori di una vita nota a metà, è intrappolato all'interno di me, c'è lo stretto continente della mia anima, guardate il mare, com'è caldo, com'è scaldo, com'è mortale, un nemico per voi, potente e spietato, bellissimo e micidiale, nascoste sotto le tinte dell'azzurro, si annidano magnifiche bestie. Sì, salta l'uncino. Luca, qua, dove va a parlare? No, non si rialzano, quando si rialzano. Sì, ma i quali ti avevo detto... Vieni a ballare quando era basso? Vieni a balla a mangiare. Vieni a balla a mangiare. Vieni a ballare a mangiare. Vieni a ballare a mangiare. Vieni a ballare a mangiare. Quando arrivavo io dovevo stare. Allora, va bene, ok. Perché sennò tu la può... I quali ti avevo detto. Loro ballano basso, si vanno a coprire il ruolo. Perfetto. Poi quando si alza, vieni a ballare in piedi. Ok. Ok. Vieni a ballare in piedi. Lo ripasiamo da io su un mare. Io su un mare. Fatto. Vai. Sì, sì, perfetto. Va, va, va. Dami più piano. Dai, dami più. Io sono il mare. Io sono gli orrori di una vita nota a metà. È intrappolato all'interno di me. C'è lo stretto continente della mia anima. Guardate il mare. Com'è caro. Com'è scaltro. Com'è mortale. Un nemico per voi. Potente e spietato. Bellissimo. E micidiano. nascoste sotto le tinte dell'azzurro. Si ammirano magnifiche bestie. Allora, guardate il mare. Il primo guardate il mare. Facciamo che ti alzi già subito lì. Perché così ti dai l'idea che ti cominci a indicare il mare. Quindi vai verso il pubblico e poi... Ok. Io devo buscare questa bandola se c'è qualcosa. No, da sempre io. No, da sempre io. Grazie.